Poema onirico. L'ombra del passato riflette nella mente, la soggioga, la persuade, come un'effimera chimera. Si insinua lentamente nei meandri dell'anima fino a sparire, in un angolo remoto, buio, silenzioso, dove nessuno la cercherà mai. Sfugge la realtà pura, l'onirica sensazione di un attimo. Un fulmineo lampo luccicante. Attraversa lo sguardo e affonda come lama nell'anima. Un brivido surreale suggella il destino di due sconosciute esistenze. È trascorso il tempo, si è consumata l'ora, è impalpabile il suo volto. È nato il nuovo giorno, con una brezza sottile. Si fa strada sotto la pelle, si insinua nelle vene. È l'ora di vivere il presente, di ridere, di gioire. Il riflesso del domani accoglie tra le rose e braccia, sorridendo felice. Eremita si eclissa solitario nei sogni perduti, curando le ferite nascoste. Creatura solitaria e scomposta, esclusa dal mondo saturo di mercenario compromesso. Labile è la linea da attraversare per il silenzioso vivere. Serenata d'un sogno. A piedi nudi, tra lisci sassi e il dondolio delle onde, mi adagio tra le note lontane d'un pianoforte. Immancabilmente lo stesso sogno mi ritrova mentre il giorno va. La musica mi invade il cuore, trascinandomi nell'attimo vissuto. Futuro. Nuvole grigie filtrano tra le alte chiome degli ulivi. Mi incammino pensando al futuro. L'orizzonte scuro mi ricorda il buio dei giorni strani, mentre il vento echeggia tra le valli. I monti sembrano abbracciarmi e mi sussurrano del mio amore. Alba. Oltre la collina s'affaccia l'alba. Lentamente s'addormentano le luci del porto. Ho tolto la maschera di tutti i giorni. Oggi, senza rancori, vesto i miei panni. Sentendomi donna più che mai. Vergine la voglia di sognare ancora, nel silenzio dei tuoi respiri. La tua voce penetra le mie vene, con la prepotenza di un sogno. È nato il giorno nuovo e incontro te. Sogno antico. Una notte chiesi al vento se ti avesse incontrato, se avesse sfiorato i tuoi occhi. Il tuo caldo respiro. Il suo silenzio mi disse che ormai eri lontano. Mai avrei potuto raggiungerti. Era trascorso il tempo. Non avevo compreso che era tardi. Ti avevo perso in un sogno antico. Adesso che mi ero destata, non ricordavo nemmeno il tuo nome. Oggi è un altro giorno, forse mi ricorderò di te. Gelo d'anima, andando a rimirare impetuose onde da questo mero scoglio, ricordi riaffiorano alla mente e all'anima, gelidi occhi sorridono ironici. Vanno a inscenare false verità, a coprir segreti oblii. Distanti fantasmi aleggiano tra astruse nubi. Vento gelido avvolge lo spirito, imprigionando al passato. Un ghigno scuote l'anima, sprofonda in quel lontano baratro. È leggero, soave, velato, un sogno di domani. Il viale del destino. 100, 1000 giorni a percorrere quel viale alberato, a passi lenti, silenziosi, narrando di un miraggio, di una storia, di attimi di luce, di gioia infinita. Di tristezza e solitudine, di lacrime volate al vento, di baci e carezze rubati al destino, di rabbia e dolore. 100, 1000 vite a raccontare di quel sogno infinito. 100, 1000 giorni. 100, 1000 vite. Oltre la vita, oltre la morte.
oltre il viale del destino, oltre se stessi.